Raga, questa la voglio registrare, non mi interessa, è contro il videotube Semplicemente perché voglio smerdare Dyzen Tra l'altro la sua partita è incredibile perché Speedy è molto forte Voglio vedere Dyzen che flamma il suo povero mate Flamma sempre, io l'ho avuto in squadra e mi ha fatto 3000 flammare Prima l'ho avuto contro e ha flammato il suo mate Allora vediamo che registro, non flamma nessuno, vediamo ISSL flammo uno incredibile patch dei diamanti Bravo Nam, che schifo via via Ancora 100 di boost Vieni Dyzen, vieni, vieni A me scliccato Povero Speedy lo verrà distrutto per questa cosa Ed è parata, niente Mannaggia, mannaggia 1-0 per i nostri avversari Purtroppo diciamo che potrei anche piangere dopo questo evovascio del mate Ma va bene lo stesso Facciamo un grande follow-in Vai in umbi Ne anticipo missi Beh, questo retro passaggio ci è piaciuto Va un po' Aaaaaa Vai, non mi vieni qua, vieni, buttala in mezzo Rete! 1-1 Secondo me ragazzi il nervo gli sta salendo Diciamo che Speedy sta troppo un po' la merda Non sta capendo niente Facciamo un grande follow-in Non fare cagate Con primo goal Grazie Bravo Ce l'ho, ce l'ho Lanziamo Liscio! Aaaaaa Meno male, meno male Facile facile per difendere, meno male Panico totale Cerco di fare subito un anticipo su Speedy No, sono male in due Sono male in due Buono, andiamo noi Ball Chaser è il bastardo di tutti e due Se me la passi ti amo Vabbò, aspetto, aspetto Tanto Nubi non può fare niente E invece abbiamo il tiro sul secondo palo Mannaggia, me l'ha presa l'infame Il bus a centro non è sponato Andiamo di qua Vai Speedy Occhio Aaaaaa Andiamo dietro Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho Colpa mia Sono un pippone Sono veramente un pippone Facciamo un grande kick-off Aaaaaa Se è sabato uno straniero Ma come io lo spiego che è contenuto? O come è fuori i tu spieghi Che sono registrato per Youtube Grazie Così non si offende Non ho boost Andiamo back Occhio ancora signor Speedy Vai, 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 vai Bravo Sbim Bene ancora Centro di boost l'abbiamo Bravo Lascia, lascia, lascia Ce l'ho Ah Via, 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 via Bel tocco Anticipia Niente, manco l'ho bumpato Niente Bravo Numbi Tira Sbim Stur bastard Bravissima Ancora palla avanti Oh Mamma mia Ma è clamoroso Posso fare un piccolo alzatone Dai Palle in testa al povero Dizen This word at the end of the game I'll answer to you A few minutes Easy Ci abbiamo fatta Facciamo un grande grande kickoff Alla mia destra Perfetto Andiamo dietro Vai, vai signor Numbi Faccio vedere un po' Voi devo dire che Numbi Non mi sembra così tanto secone Palla sotto Meno male Vieni lì Finita, finita Bene BAM Niente Aspettiamo ancora Numbi Dai però Ancora non si è scatenato Il signor Dizen Dov'hai Pazzo Passare in mezzo Per favore Pusciata malefica Niente Mi metà pianto Ma meno male Qualmete ha fatto un paratone Sembrava facile Ma fidatevi Che era veramente complicata Allora 12 ce l'ho Lo anticipo di nuovo Ok ora si Che schifo di passaggio Mannaggia Tanto questo dovrebbe essere Di se per me Da difendere tranquilli Ah a posto Fuori fuori Vai vai Ce l'ho ce l'ho L'alziamo Air tribolino Fake Sotto Sbim Mannaggia Il ponetto Stavo uscendo Bravo E ce l'ho raga Finta tattica Posso alzarla ancora Bim Resettino Fake Niente ma che schifo Che faccio ragazzi Sono una vergogna Peccio di Dizen Che ancora non flamma Olè Voglio un caspita Però uno Lo voglio Per forza Dizen Non lo sta schippando Purtroppo Passo del messaggio Perché si stanno mandando Se si stanno scrivendo Facciamo un grande Occhio alla botta Bene Non è più Bene Niente Ce l'ho raga Guarda adesso Tiro in porta direttamente Bene E' uscito un passaggino Quasi vergognoso Posso bumpare un lino Andrò a prendere subito Mi ha preso Scusa Ah Scusa Non lo prende Ok Quindi speed Alza Questo qui Ovviamente è risciato male Vai speed Finta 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 E via Ce l'ho E Codo Lascia lascia Ci pensa il got Niente Bravo Che mi ha levato Ancora Centro di busto Ce l'ho Per favore Non vi alzo questa palla Grazie Ce l'ho Ce l'ho Le tre coglioni Zvim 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 Vabbè Così è andata Il secondo gioco Quindi va bene così Vai Dizen Per favore Ce l'ho Posso fare un piccolo Tocco basso Rimbalza E ti do direttamente Madonna che stavo leggendo Ragazzi Andiamo dietro Ancora Centro di busto La posso Fake card Questo che viene a pushare male Gli ha allisciato veramente Ma che cazzo Posso fare un piccolo Mastì Sono un mostro Dai Sono afflammato Oh mio dio Eccolo Chissà se staranno Scrappando in privato Per forza Perché fidatevi Uno mio dio Così casuale Non è Dai e cazzo E si è fermato Wow Prinzi Palle in testa No Oh mio dio Ah Comunque ogni partita Con Dizen Finisce così Una cosa incredibile Uh Dove è finito questa cuffia Ok Mamma mia Speedy Don't listen King Difendiamo il mio Speedy Vediamo che dice Vabbè Non fa niente ragazzi Però per fortuna Afflammato Leggermente Mi ha fatto una partita Bellissima Un bacione Forza bene Antra voi famiglia Ah grande Mi piace Oh Contro Novi youtube Ragazzi Non mi era accorta All'inizio Stavo leggendo La chat Normalmente Siamo a parte Contro l'Azer Che abbiamo appena Battuto Uno di uno In squadra Con Vlar Ragazzi Che non ho mai sentito In vita mia Infatti è bassissimo Contro Il signor Doom Campione Regionale Campione regionale L'LCS Mi è un attimo bloccato Per le bestie Perfetto Abbiamo capito Già questa partita Come andrà a finire Il 1850 Ce l'ho di squadra Io ovviamente E il bestemmio Facciamo Un grande Follow Vivalar Tira Ok Diciamo che Questo contenuto Fa un po' piangere Abbiamo un mate Veramente vergognoso Che controllo Ragazzi Che lettura Che lettura Ci pensa ora lui Verò Deve anticipare E certo I grandi Segoni Chi si ritrova Se non io Di là due fenomeni Io lo qui pone Ovviamente Palla avanti Ovviamente L'ha presa bene Vai Vlar Ancora 100 di boost Attenzione Bella palla Occhio Per favore Non c'è andare Vlar Fatti fatti due Bravo Qua mi sei piaciuto Vedi Lo dunco Niente Via via Calma Bravissimo Vlar Bump per lui Ragazzi Guardate che parata Con sta dominos Forse Mi hai pure tagliato Figlio della merda Cioè Mi hai tagliato Per fare cosa Che mancavi di boost Mancavi di boost E tagli Non c'è Che temuto Come devi andare Liscio Ci piace Questo liscio dance E' benissimo Potrebbe essere easy Meno male Vai tu God Ho tagliato Puri di No Stai manzo Stai manzo Niente ragazzi Siamo fottuti Bravo doom Alzala per favore Godo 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 Mamma che partita impegnativa Porco due Ci pensa il mate Ovviamente no Perché ti pare che ci può pensare lui Vieni con la doom Fatti sopra Flippino Resettino Bim Vai partiamo in contropiede Va Niente Ci pensa Ma dove vai Ah ok Sì Tutto a posto Vuoi flickare Cazzo Ho anticipato Vai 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 tira Tira Poi di solo tira Bravo va bene va bene Ho jumpato recentemente Tiro in porta Grande liscio del king E aspettiamo il signor Vlar Cerco di bumpare uno magari Meno male Bravo lui ancora Fatti sto flick Doom mi anticipa No Mi anticipa l'altro Ha cercato di anticipare il king Bumpalo Mentre non ce l'ha fatta Tiro l'ho la campanita L'hanno bumpato L'hanno bumpato L'hanno bumpato Bello Via cazzo Via Dove cercare di bumpare qualcuno Perché sto goal Secondo me è fattibilissimo Un bel contropiede No Niente contropiede Aspettiamo ancora Doom Vlar non c'è andare sulla palla Aspetta Aspetta non c'è andare Non puoi fare niente Vabbò L'importante è che Azzer non c'ha niente Vai via via Altala Vabbè Se è capito solo lui Quello voleva fare Sperando che venga aiutato in difesa Aiutami please Bravo Va bene va bene Mi hai fatto bene proprio Oh palla avanti Prendi il busto a 100 L'ho mezzo bumpato Va bene uguale E qui il busto a 100 è mio Non ti permette di prenderlo Ok Uno Palla avanti Il primo l'ho saltato E il secondo goal Easy No Da che mi ha parato Il merdone Ancora 100 di busto Vai mate Finta Non ce l'ho Via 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 L'alziamo Posso alzare il pallo Makita e Murt Tira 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 Oh Bravissimo Bravo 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 Signor Vlar Scrivimi grazie per favore Ti ho fatto un assist Che coglionazzo Allora Facciamo un grande kick off Alla mia destra Benissimo E grande Vlar Vai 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 Ancora 100 di busto Vlar buttare in mezzo Lo bumpo Sì vai vai Peccato Finta questo Buscia male Ah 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 Ficato male Buono Palla al lato Via via Proprio come il pazzo Devi stare Come il pazzo Ma in realtà va bene Raga Va benissimo Io l'importante È che ho un busto Per parare questa palla Ah bello Beccatevi Sto contro lì Non sforzesco Mamma mia che pincio Prova Vlar Tira Mannaggia Per poco Per poco Va bene Aspettiamo ancora Vlar Finta tattica Eeeh Eeeh Mo sono cazzi Questo non difende Vado io senza problema Butto al lato Questo ne anticipa Ne anticipa Che rimbalzo era Tutto l'accuso Peraltro Vabbè Ci pensa il me Giusto? No Ci pensa il me Giusto? Sì Grande tocco di Vlar Incredibile Si dimostra Sempre più un fenomeno Andiamo back Ha sbagliato Buono ha sbagliato Palla a me Strunz Dove sta Vlar Ma che fai? Mannaggia Giunta Mannaggia E Sbim Attenzione Occhio Doom Alta il pallone Madonna Non pensavo Eh rip Io non ce l'ho mai questa Non ce l'ho posto Devo andare adesso però Oh bello Facile facile Ecco Questo è un po' meno Questo che è un boost Molto bene 2-1 per i nostri avversari Va benissimo Viene da piangere Facciamo un grande foluino Per favore Andiamo a vincere questo game Non posso perdere Contro Adzer Dai Via di qua Vlar Vlar non si è girato Ma bene uguale A posto Prendi il boost Mi sa che non l'ha preso lui Buono in mezzo Prendete in mezzo Non è un boost Niente Niente Vaffanculo Vai Vlar Anticipa Bravis Stranamente Buono L'ho parata Via via Contro piede Contro piede Passamela Ancora in mezzo Questa è buona per me Non l'ha preso Ok posso Tiro in porta Lui che tiro di merda Minchia ragazzi Che stiga comunque Porca troia Ne ho visti di segoni Ma Vlar Riesce a battere Forse anche il signor Tututù Pensavo ci andasse Mamma mia Mamma mia Vlar Ma che cos'è questo schifo Porca troia Mimine Tututù Cronomi a confronto Sono dei fenomeni Mamma che schifo Bel game E forza bene Un bacione Attenzione Arriva il double touch Del king Easy